Pijama Asks! È il momento dell'eroe! Perché ha ancora il libro della bella Saetta? Vista gufetta! Allora, mi ha detto un uccellino che tu sei... laggiù! Gatto mobile, sparisci! Tempismo perfetto! Ecco, andate dietro a quei due alberi e tendete la corda! E che sia molto bassa! Per fermare Romeo, prima dobbiamo riuscire a fermare il suo robot! E adesso, gufetta? Adesso la fantastica gufetta userà i suoi fantastici superpoteri! Prima, le ali da super gufetta! Poi, la vista gufetta! Yuhuu! Romeo, guarda! Non hai ancora rubato il mio libro preferito! Come? Prendilo, robot! Devi metterci più impegno, robot! Dammi il libro! Fermati! Vieni a prenderlo! Mettila di agitanti! Perché non ti fermi un secondo? Vai, robot! Prendila! Arriva! Arriva! No, robot! Aspetta! Fermo! Oh, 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 oh! Yuhuu! Alla fine il libro della bella saetta è stato molto utile! Alzati, brutto pezzo di metallo! Ai! Grazie, padrone! Adesso mi sento molto meglio! Che cosa? Bufetta non è il tuo padrone! Sono io! Bufetta è un genio! Per tutti i baffi felini! Forse la caduta ha reso più intelligente il tuo robot, Romeo! Vero! Ben fatto, robot! Adesso prendi il cattivo e obbedisci a noi! Ah! Mettimi giù! Salta su, gatto voi! Lo useremo insieme! Andiamo! Devo trovare il cammino perfetto da impuzzare! Romeo! Un gatto ha una lucertola sul mio Pogodoser! Ma che bravi! Esatto! Guarda che sa fare Gekko! Eh? Come? Adesso siete capaci ad usarlo! È mio! Funziona! Dove andate? È il mio turno adesso! Ridatemelo! Ti do un consiglio! Va a riprenderlo! Adesso, gatto voi! Ehi! Lasciatemi andare! Smettetela! Vai, gufetta! Ottimo lavoro, Super Pigiamini! E che bei salti col fogo! Gekko, sei meglio dei miei baffi! Non è giusto! Non ho voglia di camminare quando governerò il mondo! Beh, forse potresti salterellare! Attento però, è difficile se non sei una lucertola molto dotata! Oh, non importa, Pigiamasks! È il mio Pogodoser e io lo posso usare come voglio perché... Allora, devo riparare il buco prima che si aggiorno! Ti aiutiamo noi! Che dobbiamo fare? Grazie! Ma è colpa mia se il muro è rotto! Lo riparerò da solo! Con la Super Gatto Velocità! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Continua pure a saltare! Non sfuggirai al raggio antigravitazionale! Per tutti i camaleonti! È proprio quello che stavo cercando! Ora c'è un pugno! Quello scudo è troppo piccolo per salvarti! Già, ma non lo sto usando come uno scudo! Lo sto usando come uno specchio! Ehi, Romeo! Non riusciresti a colpirmi nemmeno se fossi a due metri! Perfetto! Ah! No! Il mio raggio è antigravitazionale! Torna qui! Vai, Gekko! Prendilo! No! Sì! Inverti l'interruttore, Gatto Boy! È ora di far tornare tutto questo con i piedi per terra! No, no, no! State rovinando il mio piano! Posso volare di nuovo? Sì! Sì! La nostra base è tornata a terra! Adesso manchi solo tu, Gatto Boy! Ridatemi il mio raggio antigravitazionale! Nemmeno per idea! Ora questo giocattolino dovrà fluttuare via per sempre! Gatto Boy! Attiva il raggio! No! Voi super pigiapesti vi pentirete di aver distrutto il mio favoloso raggio! Sì, ecco, alla prossima volta, forse! Mi rivedrete certamente! Può darsi, ma di certo non rivedremo il suo raggio antigravitazionale! Grazie a te, Gekko! Allora è quello che io farò per voi! È il momento dell'eroe! Gekko Mobile, aggancia e lancia! Sì! Muscoli da super Gekko! Che cosa fai, ladro lucertola? Oh oh! La mia Gekko Mobile! Se non posso avere il mio ninja bus, allora prenderò la vettura di un super pigiamino e la dipingerò di nero ninja e blu ninja! Gatto Boy! Guffetta! Aiutatemi! Sto arrivando, Gekko! No, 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 no! Ah! Finalmente sono libera! Ehi, ninja della notte! Tre super pigiamini coalizzati sono più forti dei tuoi mini ninja! Super pigiamini, via! Oh! Ah! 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 Super gatto a velocità! Non mi fai paura, piccolo Ramarro! Aspetta solo che capisca tutti questi comandi! Come funziona questo inutile coso? Ah! Ah! Tenetevi il vostro brutto scuola a bussella Gekko Mobile! Ma la prossima volta non vincerete così facilmente, chiaro? Sì che vinceremo! Finché i super pigiamini si aiuteranno a vicenda, non potranno essere sconfiti! Oh! Ma come? Ti sei liberato! Proprio così, ninja della notte! Non avrai mai il controllo della nostra base! Perché Gatto Boy ti fermerà! Oh! Sei stato tu a liberare questo scioccomicetto! Non è vero? Super gatto mazzo! Preso! Oh, sciocchi mini ninja! Fermerò le super pigiapesti da solo! Palla pizzicosa! Palla pizzicosa! Palla pizzicosa! Attenti! Oh! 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 Smettila di aiutarlo, piccolo mini ninja! Ah! Ahia! Oh! Super gatto a velocità! Al riparo! Oh! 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 Oh no! Non è giusto! Voi super pigiapini rovinate sempre i miei piani! Gatto Boy, che stai facendo? Lo aiuto! Un vero eroe aiuta tutti! Senza distinzioni! Oh sì! Forse hai ragione tu, piccolo mini ninja! Adesso dovrei ringraziare! Andiamo, mini ninja! Allora questo è un addio! Perché mi dai colpetti in testa? Credo che voglia giocare! È molto brava ad acchiapparella! Acchiapparella! Pensi che non riesca a prenderti? Nessuno è più bravo di me ad acchiapparella! Ah ah! Preso! Ah ah ah! Ora vedremo chi è il miglior leader di parata! Ah! Non hai nemmeno un tamburo! Agli eroi non servono tamburi ninja della notte! Non quando hanno delle super masse come questa! Avanti, super pigiamini! Ridiamo un po' di ritmo a questa parata! Sì! Sì! Cosa? Smettete la mini ninja! Ai mini ninja piace il tuo ritmo! Stanno spilando con noi! Hai ragione! Posso guidarli io! Un, due, tre, quattro! Occhio a sinistra! Occhio a destra! Girarsi! Indietro! E figura otto! E ora salto mortale! Mini ninja! In guardia! Ah ah ah! Smettete la mini ninja! Perché? Quelli sono i miei mini ninja, non i tuoi! Seguono solo il ritmo che preferiscono, ninja della notte! Ah! Le mie armi appiccicose fermeranno la vostra parata! Se io non posso guidare la parata, nessuno lo farà! Parata! Girare! Allinearsi! Forse non ho bisogno di un tamburo per la parata! Ma posso impedirti di romperla! Voi super pigiamini rovinate sempre tutto! Scusa, ninja della notte! Ma questa non è la tua parata, è la nostra! E a tutti piace chi sia colorata e divertente! Ed ecco perché ti abbiamo fermato! Oh, mi avete fermato questa volta! Ma la prossima volta non sarà di certo così semplice! Una copia di Gato voi, padrone! Questa è una catastrofe! Avresti dovuto ascoltarci! Siamo una squadra, te lo ricordi! Dovete scusarmi! L'ho dimenticato! E lo stesso vale per le mie tre copie! Scusate! È il momento dell'eroe! Super gatto velocità! Se liberiamo le mie copie, saremo abbastanza per battere tutti i robot! Abbiamo già un piano, squadra! Io ho un'idea grandiosa! I Pijamasks si nascondono tra gli alberi dietro di voi! Lasciate i Gatto Boy e catturateli! Fermi, lattine! Non andate! È una trappola! Allora, Gatto Boy, usiamo le vostre invenzioni! Ciao! Ai, ai, oh, ai, oh! Evviva! Sì! Ne arrivano tre! Tutti ai vostri posti! Andiamo, robot! Super Pijapesti, che volete fare? I robot odiano l'acqua! E adesso l'ultimo! Super gatto velocità! Prendi il gatto, robot! Notta! No, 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 no! Su, spostati! È fatta! E ora forza con quei muscoli! Ma se rompe il quadrante luminoso, voi sparirete! Invece non spariremo! Saremo un solo Gatto Boy tutti insieme! Sarà una vera squadra! Coraggio, Gekko! Muscolino Super Gekko! È finita, lunetta! Gatto Boy! Credo che porterò sia il piccolo Gekko che il gattaccio nel mio covo lunare! Saranno delle statue perfette! E adesso dimmi, guffetta senza amici, vuoi diventare anche tu parte dell'arredamento del covo lunare? È il momento dell'eroe, credo! Va bene, ti regalo la mia scultura! Il mio guffo, ehm... La luna regalo, è tua! Ma lascia andare Gekko e Gatto Boy! Davvero stai dicendo che è mia? È solo mia per sempre? Sì, sarà tua per sempre! Adesso lascerai andare i miei amici! No! No! Ma... Beh, hai dimenticato che sono malvagia? E adesso io completerò... La mia collezione di super pigiamini! Guffetta! Vento da super guffetta! Sì! Siamo liberi! Al gufaliante! No! La mia scultura! Uffa! Mi dispiace di avertela rubata! A te dispiace? Sì, però mi piaceva tanto! Guffetta, avanti! Portala via! Sì, te l'ha rubata! E l'ha anche ammesso! Adesso andiamo! Solo un attimo! È il vero momento dell'eroe! Tieni! Ho detto che te la regalavo e lo faccio davvero stavolta! Davvero? È mia? Sì, qualcuno l'ha regalata a me e io adesso la regalo a te! E sai una cosa? Mi sento felice! Ma mi devi promettere che un giorno la regalerai! D'accordo? Ehm... D'accordo! Venite, falene! Fermati, ninja della notte! Restituisci la biga! Non se ne parla! È mia ora! Anche i mini ninja sono miei! Non faranno mai come dici tu! Mini ninja! Mi dispiace! Vi chiedo scusa! Non sono il vostro capo! Chiedo solo il vostro aiuto! Oh, ma dai! Niente piangistei, pennuta! Non datele ascolto! Sono io il capo! Ma che... Che succede? Siamo pesanti! Voi saltate giù! Subito! Di che avete paura? Siete quattro ninja! Ve la caverete! E ora saltate! Oh no! Vuole che saltino giù! Dobbiamo salvarlo noi! Bene, tutto a posto! Attenti, sono alla guida! Va bene, mini ninja, d'accordo! Vi chiedo scusa! Forse sono stato un po' troppo brusco! Andiamo! Andiamo! Oh, vi voglio bene anch'io, mini ninja! Oh, sei un grande neroni, in realtà! Basta così! Andiamo via! Ciao! Ciao! Oh no! Sta per cadere! Vento da super goffetta! Non dirmi che pensavi che avrei lasciato a casa il mio Luna Board! Super fresa rettile! Oh no! Sta per cadere! Sono stato io! Gatto Boy! Non resisterò per molto! Tieni duro, guffetta! Arrivo! Ruggito gatto! Immagino che ora darai la colpa a me, lucertolina! No! Da adesso smetterò di incolpare te! Questa non è colpa tua! È solo mia! È il momento dell'eroe! È di assumermi tutte le mie responsabilità! È di rimediare! Muscoli del super Gekko! È colpa mia se Lunetta ha l'auto di Cameron! Non dovevo lasciarla fuori! Tutto a posto, Gekko! Ti aiuteremo a riprenderla! E credo di sapere come! Vieni a prenderci! Ehi! Quello è mio! Restituitemi il Lunabort! Tu restituisci l'auto e potrai riaverlo! Va bene! La prossima volta vi batterò! Super Pigeapest! Anche se è rotto quel microfono, comunque non appartiene a te, Lunetta! Devi ridarcelo! Il microfono è rotto! Ma resta sempre d'oro lucente! È mio! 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 Guffetta, noi due ci occupiamo delle falene! Tu riprendi il microfono da Lunetta! Di qua, falene! Tanto non mi prendete! Super Gekko mimetismo! Tocca a me! Super Gatto velocità! Guffetta, prendi il microfono! Adesso! Vento da Super Guffetta! Lunetta, attenta alla testa! Lasciatemi stare, farfalline stupidine! Grazie, Guffetta! Vorrei tanto che questo microfono non fosse rotto! Aspettate, c'è una levetta! Forse si è spenta quando mi è caduto! Ciao! Sì, funziona! Ehi Lunetta, ti va di sentire un vero concerto? Falene, prendete il microfono! Gatto boy! Guffetta! Gekko! Andiamo! Sì, col trio che nell'oscurità sfida e combatte la criminalità! Siamo i super pigiamini! Siamo i super pigiamini! Furtivi! Instintivi! Decisivi! Potremmo i canzoni! Cosa? Falene, anche voi ora? Se le super pigiapesti cantano la loro canzone, io me ne vado subito via! Siamo i super pigiamini! Pijama! Falene! Noi ce ne andiamo! Pijama! Pijama salalala! Finalmente siamo sulla Giacomobile! Faremo vedere a Romeo che cosa è capace di fare! Lo faccio marcire ancora un po' e questo diventerà l'uovo più puzzolente della storia! Manca pochissimo! Non potete più fermarmi, super pigiapesti! È il momento della puzza suprema! Giacomobile! Pronta a ricevere! Lo prendo! Ops! Non l'ho preso! Ah! Pridentate! Ma non sarete così fortunati! Super sciocchi! Oh no! Giacomo! Giacomo! Che cosa fai? Ben lancio, super puzzolini! Ma ecco una palla veloce! Giacomo! Quell'uovo non si deve rompere! Mi è venuta un'idea! Spruzzi d'acqua della Giacomobile! Ottimo lavoro, Giacomo! No! Io romperò quell'uovo! Cosa? No! Qui dentro no! Me la pagherete anche per questo, pigiama! E ora via la puzza da quell'uovo gigante! Le uova rotte puzzano ancora! Ma abbiamo a disposizione la Giacomobile! Posso lavare tutta la città con i suoi spruzzi d'acqua! Io invece vado a riportare quest'uovo al museo! Non mi prenderai, robot! Ha gli sforfallanti! Hanno preso Gufetta! Devo distrarre Romeo finché Giacomo riesce a fermare l'orologio! Ma padrone, l'avevo già presa! Ti lamenti ancora? La cosa importante è che abbiamo rallentato la pennuta! Prova a prendermi se ci riesci, Romeo! Supergatto velocità! Mettila di distrarmi! Ho una città da rallentare! Ancora tu! Ma non mi distrarrai questa volta! Supergatto balzo! Troppo tardi! Pijamasks! Ora devo occuparmi dell'intera città! Oh no! Comincia la festa, gente! Divertiamoci un po'! Muscoli da Super Giacomo! Come? Sì! Ce l'hai fatta, Giacomo! Come ci sei arrivato? Sei ancora rallentato! Potrò anche essere lento! Ma non lasciandomi distrarre, sono stato in grado di arrivare qui indisturbato! Oh oh! Sì! Sì! Non sono più lento! Guardate! Vai, Giacomo! La so che la vuoi! Vai, Giacomo! Vai, Giacomo! Detesto la Giacomo! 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 Pijaguastafeste! Arriverà il mio momento! Arriverà il mio momento! Wow! Giacomo! Come stai? Tutto bene? No! Ho combinato un pasticcio soltanto perché volevo dimostrarvi quanto sono forte! Ma noi già lo sappiamo! Ormai è impossibile recuperare quell'attrezzatura! Avrei dovuto farmi aiutare da voi! Ora i Super Mini Ninja sono così forti che nessuno potrà fermarli! Specialmente quando sono insieme! Ma certo! I Mini Ninja sono molto più forti quando sono uniti! Sarà così anche per noi! È il momento degli eroi! E di seguire il mio piano! Ho cercato come ha detto Giacomo e ho trovato solo una vecchia corda per saltare! E tu? Una bicicletta rotta! Non c'era altro! Io ho trovato un pallone sgonfio! Andiamo! Bravi, Mini Ninja! Calda e soffice! Ehi, Mini Ninja! Qui ci sono degli attrezzi che ancora non avete! E chi la vuole quella robaccia? La volete? Ah, va bene! Prendetela! Sarà facile ora che siete superforti! Sarete anche forti! Ma non se facciamo così! Ora che siete pochi, siete molto più deboli! Cosa? Altri in arrivo, Giacomo! E adesso arrivano gli ultimi! Ali da Supergupetta! Basta! Fermi! E vi garantisco che stavolta non andrete da nessuna parte! Sì! Muscoli da Supergecko! Ok! Gattobot, aggrappati al mio piede! E quando urlo vola, tu, Giacomo, aggrappati all'altro! Bene! Ecco chi arriva, Guffetta Supersonica! Pronti? Partenza? Vola! Ali da Superguffetta! Ben fatto, Guffetta! Io governerò il mondo! Dalla terra e anche dal cielo! Robot, dammi quello a fare! Ancora un minuto! Dammelo! Ho quasi finito il livello! Gattobot, tu tieni d'occhio Romeo e il robot! Mentre io silenziosamente sollevo Giacomo sopra il visualizzatore e lo lascio cadere giù! Bene! Poi io disattiverò il razzo, grazie al Supergecko mimetismo! Ancora un minuto! Va bene! Ma abbatta il volume! Supergecko mimetismo! Cosa? Sapevo che quest'aggeggio era del tutto inaffidabile! Perché non l'ho costruito io! Giusto, Robot? Oh, lascia perdere! Alla fine la base verrà distrutta una volta per tutte! Andiamo! Cosa? No! Godditi il viaggio, Romeo! Terremo il tuo teletrasportatore al sicuro qui nella base! Presto! Ci restano solo pochi secondi! Ce l'abbiamo fatta! La base è salva! Quelle Super Pigeapesti mi fanno davvero infuriare! Robot ha vinto! Vanno ovunque li trasporti il vento! Ecco, questa è una grande idea, Gecko! Ovunque soffia il vento! Tutto quello che dobbiamo fare è direzionare il vento dove vogliamo! So come fare! Ma mi servono tutte le conoscenze di giardinaggio! Qual è il piano? Venite con me! È il momento dell'eroe! Pronto, Gecko! È il momento dell'operazione eliminare l'erbace! Pronto, Gatto Boy! Pronto! Vento da super guffetta! Ehi, i miei semi! Erbaccia inutile! Presi! Tutti i semi! Ah, sì? Guardate come ne faccio crescere altri! Ora proviamo la tua idea! Le piante normali di solito amano la luce e l'acqua! Forse queste orribili erbace lunari, no! Sì! Sta funzionando! No! Fastidiosi e super pigiapesti! Tornerò! Ce l'abbiamo fatta! Gecko, tu si vola vicino al dispensatore di rotaie! Capito, guffetta! E poi sarà il mio turno! Volerò appassarti dei rami che serviranno per bloccare il dispensatore e interrompere il binario! Senza binario! Questo trenno non raggiungerà mai il laboratorio di Romeo! Bel piano, guffetta! Credo che funzionerà! Solo se saprò aspettare che voi abbiate finito il vostro compito! Forza, super pigiamini! Ops! Ricorda, guffetta! Niente fretta! È il tuo turno, gatto boy! Io, ecco, aspetterò! Bravo, dispensatori di rotaie! Più rotaie! Più rotaie! Super gatto belso! Va! Perfetto, ora è il mio turno! Calma e concentrazione! Ben fatto, guffetta! Che cosa? Fermatevi, pigiapesti! Troppo tardi, Romeo! Geko, ora blocca il dispensatore! No! Wow! Super pigiarettile! Presto, attaccatevi a me! Ci penso io! Muscoli da Super Geko! Potere lunare! Crea più nuvole! E mettile nella cisterna! Gatto boy! Aiutaci! Devo riuscirci! Non sopporto l'acqua, ma sopporto ancora meno deludere i miei amici! È il momento dell'eroe! Super Gatto Velocità! Sto arrivando, pigiama! Correndo più veloce della luce, il fantastico Gatto Boy crea un vortice sotto le nuvole, costringendole a seguirlo! Come? Ehi! Che stai facendo? Se devo bagnarmi io, lunetta, tocca anche a te! Sono a zuppa! Fermo! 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 Preso! Ora devo solo invertire il funzionamento! Ehi! Sì! Funziona! Wow! Geko, aiutami! Tiriamo fuori le nuvole dalla cisterna! Bene, Gatto Boy! Muscoli da Super Geko! Ecco fatto! Le nuvole sono sparite! E abbiamo salvato il sole! Ridammi questo! No! Il mio lunamagnete! Ridotto così non posso più usarlo! Lo aggiusterò! E poi ci rivedremo! Pijamasks! Sai che c'è? Non sono sicuro di aver capito la nostra mossa! Tutte queste linee disegnate ci confondono un po'. Per questo aggiungeremo qualcos'altro! Questo! Quando saremo in posizione faremo quel segno e dopo tu farai la tua ruota! Avrei dovuto dirvi la verità! Romeo non ci avrebbe mai visto arrivare! E non ci vedrà! Potete scommetterci! Facciamo quella mossa! È il momento dell'eroe! Super treno! Faglia il più peggio! Romeo vi preparati a sorgere! Carica! Ehi, Romeo! È troppo tardi ormai, micetto mocciosetto! Il mondo è mio! Da questa parte, Romeo! Sampio di lucertola! Sarebbe più semplice si attaccaste tutti insieme! Almeno non dovrei ripetermi! È troppo tardi! Che significano quei gesti? Ruota a volante! Al momento giusto! Abbiamo attaccato tutti insieme! Il tuo piano è fallito! No! Ma io volevo il puzzolentire! Ups! Gatto, boy! No! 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 Le mie macchine! No! Me la pagherete, Super Pigiamini! Addio, Romeo! Ci vorrà un bel po' prima che le tue macchine ritornino a funzionare! Ma quando succederà, sapremo lavorare insieme e riusciremo a fermarti! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Mi dispiace, per venire a salvare me, il quartier generale è scoperto che ora il ninja della notte vincerà! Io non ho veramente il super senso da gioco! Tu hai già tanti poteri straordinari! Come il mimetismo e la super presa rettile! Sono straordinari proprio come te! Avete ragione! Grazie, ragazzi! Per tutti i rettili! È scattato il nostro allarme Mega Miao! Ha la nostra bandiera, però non ha ancora vinto! La deve comunque portare alla sua base! La Giacomobile è ferma, ma se usiamo un altro veicolo possiamo arrivare alla scuola prima di lui! E io posso fermarlo! Non con un super senso immaginario, ma con i miei veri poteri! È il momento dell'eroe! Una volta piantata la bandiera, questa scuola e il quartier generale dei Pijamasks diventeranno miei per sempre! Arrivate tardi, Pijamasks! Andiamo, mini ninja! Ora la vittoria è mia! A quanto pare è troppo veloce per noi, Gattoboy! Non c'è niente da fare per impedirgli di vincere! Peccato, il vostro amico lucertola non è qui per inchinarsi alla grandezza! Del ninja vincitore! Ma possono farlo i mini ninja! Che cosa succede? Dov'è la mia bandiera? Non ti aspettavi di vedermi? Ninja della notte? Ma non è possibile! Era in trappola! Poi i miei amici mi hanno liberato e portato qui con il super Giacomimetismo attivato! Quindi ho preso le due bandiere in modo super iper mega facile senza farmi vedere! E ora scusa, ma abbiamo due bandiere da piantare alla base! E una sfida da vincere! I Pijamasks vincono! È tutta colpa vostra, mini ninja! Non meritate affatto la mia scuola per ninja della notte! Cadetevi studenti! Ce l'hai fatta, Gekko! Super Pijamini, l'unione fa la forza! Stanotte la scuola è ancora nostra! Stanotte la scuola è ancora nella st incredibly ta cat credzione che fa la funzione di un altro video di Huracaa! Ho la dare vista! Ho! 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 Grazie a tutti.